Ciao No! Ciao a tutti e tutti ragazzi e ragazze, benvenuti e bentornati in questo mio nuovo video. Io sono Luca. Allora oggi in questo video ci sarà un ospite molto speciale, ovvero la mia amica. E lei l'avete vista già nello scorso video, quello dell'anno scorso, dove assaggiamo ovviamente i cibi americani. Ma questa volta ci è arrivato un pacco dal Giappone, quindi la mangeremo e assaggeremo cibi giapponesi. Ovviamente noi non sappiamo quello che sta all'interno e ovviamente quello che andremo ad assaggiare ci daremo un voto, giusto? Sì. Ok, ci è arrivato giusto oggi il pacco, quindi noi stiamo facendo il video oggi stesso, quindi questo è il pacco, stanno 40 cose. Snack, caramelle. Che cosa stanno? Snack, caramelle, basta. E basta. Quindi oggi ovviamente la andremo ad aprire e ad assaggiare quello che ci sarà all'interno. La forbice. Si usa la forza. Vabbè. Stavo scherzando. Vado a prendere la forbice. Abbiamo preso le forbici, quindi ti do l'onore di tagliare la busta. Almeno per qualche cosa non vedi, no? No, non dobbiamo vedere. Ah no, ok, facciamo tipo quel gioco che chiudiamo gli occhi. e prendi. Ok, allora chi incomincia incominci tu. Vai. Che è quella cosa? Biscotto. Fai vedere. È un biscotto alla fragola. Ok. Le istruzioni sono tutte giapponesi, quindi non so. Noi non sappiamo quello che è. Ok, questo è il biscotto, a me è già arrivato rovinato, ragazzi. Questo qui è il biscotto. Mamma, profuma! Ma profuma cioè, tanto. Chi se ne frega. No, com'è? Allora, Profumo è top, però è ti dico, sembrano. Allora, sembrano gli snack, quelli della Ringo, che hanno fatto mo quella la fragola. Che dentro hanno la polverina, quella frizzantina. È simile. Ah, ok. Ah, questo sì, è in vero. italiano. In italiano? Beh. Abbiamo preso il biscotto, che sarebbe? Sì, vabbè, cream No. sandwich biscuits, ma vabbè, Ok, no, quello è. vabbè, comunque è un 6, è un 7, è un 6. Non sei, giochi. Oddio, che che è questa cosa? Faccelo vedere. Abbiamo beccato questi che non sappiamo che cosa siano. Vedi che cos'è? Non sono questi. Sì, ma in inglese. Comunque. Ah, Tipo arachidi. Crackers con salti arachidi. spice vuol dire piccante? Vabbè, comunque assaggiamo. Fragola salata. Vabbè, no. Le fragola, salata, tutto che. Oddio. Vai. Riprende l'acqua, così sciacquamo la bocca. Tu già direttamente. I semplici, quelle cose che vendono direttamente al supermercato. C'è un po' però. Sono quello che stanno a foggia. In realtà devi parlare in italiano. C'ho arachidi. E poi queste cos'è? Ci do un sì. Io gli do un 5 anche perché pensavo fossero molto piccanti. Invece sono normali. Cioè, Vabbè. vai, che prendi? Che sono? Patatine, sono patatine. Aspetta, che cos'è? Fammi vedere. Fammi vedere. Sono così. Allora, queste qua sono. Tutto giapponese. Ah, ok, patato snack, perfetto. Apri. Patata. Patate. Ispirano. Sembrano patatine normali. Che cosa sanno? Di noodles, hai visto quelli là? Pollo. Questi sono proprio una porcaria. No, dai. No, sembrano di mangiare i cusi, com'è che si chiamano? Sega buona al pollo. Uguali. Ci do un 5. Un quarto. Anche perché non sono chissà che. Io prendo adesso questo. Madonna. Che cos'è? Questo è il Mucaparole. Che Doraemon? Sì, Doraemon. Sta pure Doraemon. Ma Doraemon non è blu. È blu, però qua l'hanno fatto diventare grigio. Questo? No. E questo. Ah, ce ne sono 4 di questi tipi. Quello rosso, quello verde. Corn quello... stick. Corn. The corn. È tipo una cosa così, hai visto? Sfraglina tutta qua. Di che sa? Niente. Ma non è che ha aria fritta. Facciamo dire. È Ma è talmente. dolce. È talmente delicato che si spezza. No, però. È buono. Che gusto è?
Non lo so, però è buono. No, forse è Mila. Sugar. Apple. No. È Apple dovrebbe essere questo qua verde. No, questo sa Cheese. è dolce. Sweet and salt. Quindi sarebbe questo. Senti, questo ci do un 4. Perché... Non è buono però. Proprio buono. Sì, 7 perché è buono. Ma non c'entra niente così. No. Vabbè però. Questa è una caramella. È una caramella? Caramella all'uva. Ok. Vediamo. Ah, queste sono quelle frizzanti, quelle Quelle solitamente- normali, però sono all'uva. Senti. Mm. Vai, mangia Aspetta, insieme. Sì. Non sono quelle che mangia tu prima. 1, 2, 3. Che lignante. Ma che schifo. L'uva non è che si sente tanto. Cioè è buono perché c'è quel retrogusto dolce, zuccherato. Ma comunque il sapore fa cagare. Cioè fa proprio schifo, raga. Sa di vino. Di vino, no, ti prego, no. Bleh. Mamma, mi hai preso gusto. Hai visto? Hai visto? Fa schifo. 4. No, questo sì, un 4. Cioè, massimo 4,5. Pensavo di peggio, detto sinceramente. Perché sappiamo che il cibo cinese o giapponese non è chissà quanto Questo. buono. Fai vedere più da vicino, però. Che mette qua. Questo è al formaggio. Ma dove scrive il formaggio? Non leggere, non è formaggio. Mamma mia. Sono 2. Ah, ok, perfetto. No, non so se è rotto o sono 2. È rosso, È ragazzi. bucato dentro. Vabbè, questi sono 2. No, forse. Ah, Se mantieni, non lo mangiamo. no. Top, amio. Un Proprio aperitivo. formaggio. Ah. Mamma, i piedi. Uguale. No. Vai, 1, 2, vai. Madonna. Allora. Non ci siamo proprio. Fa cagare. Ma che ti mangiano i piedi? 4. 3. Zero spaccato. Madonna che schifo. Mamma mia. Ma sai fare magicinini? Pure si mangiano pure che ne molto. Prendo queste. Queste sono caramelle molto belle. Alla fragola. Ma è un qualcosa di dolce. La voglio che non si poteva mangiare. Ti do l'onore. Allora. I così qua, i cinesi fanno sentire solo l'odore dalla fragola. Poi non assaggi più nulla. Allora, è una pallina tipo M&M's. Ah sì, è insomma più piccola, deformata. Andiamo. 1, 2, 3. No, comunque col formaggio di prima. Ma che è questa cosa? Io sento sempre formaggio. Ma che cos'è? Dimmi un'altra, mo. Cioè, allora qua c'è la fragola, ma di fragola non c'è nulla, raga. Che cavolo è? Non si capisce che. No. No, basta, ne voglio più. Non sa di fragola, è morbido. Non sa Non sa nemmeno di cioccolato, non sa di niente. Non sa di tutt'altro. Mangi tranne l'aria. che- No, l'aria è quando non senti proprio nulla e non ha Ma sapore. questo non capisco, che è? Non è fragola, è proprio- chimico, sembra qualcosa di chimico. Ma non è che domani moriamo. Sicuramente. Aspetta, che tocca a No, me? no, no, tu devi dire. Allora io lo vedo, perché tanto si Sono tutti il uguali. cioccolato dopo. Banana, la banana. È inutile che diciamo non guardiamo, tanto sempre quali sono le cose. Allora, questa secondo me è una caramellina. Vediamo. No, ma mi è rimasto in bocca No. quella schifezza. Perché? Luca, Che cos'è questa cosa? Madonna, non lo so. Vedi? Che schifo. È un marshmallow. Prendi. Ma non è quella tipo di caramella. Ah, C'è vedi? cioccolato dentro. Ok, assaggiamo. Ah. Banana con il marshmallow e con un po' di cioccolato. È sto sticcato. Mamma mia. Me le mangiavo da piccolo queste Mangi caramelle. un No.
Le mangiavo da piccolo, da quelle banane piccoline che si vendevano ai bar. Sì, ma non c'era cioccolato dentro. No, erano tipo a forma di banana, tutte zuccherate. Non Sì, so se tra le caramelle tremende. No, questa fa cagare, queste le sono 2. Cioè, proprio mi è risalito quel vomito che avevo perché me ne mangiavo sempre, quindi dopo un po' mi è venuto pure il vomito. 4. 2, fa cagare. Vabbè, inutile guardare. Prendiamo questo, dai. Allora, ma abbiamo questo. Vedi, controlla che cos'è. È sto coso qua lungo. Oh, è la caramella quella così, guarda. Vedi dietro? È quella Ah, che stanno... sì, è quella che vendono anche in bar. Ma è È appiccicoso. stata sotto al sole. Sotto al sole dal 2020. Madonna. Non sai. 1, Vai. 2, 3. Buona. Zuccherata. E anche un po' aspre, direi. E sono buone, dai. Io le do un 7 a questo. Anche perché se lo merita, raga. È buono, qualcosa di diverso. Non... 6 e mezzo. Addirittura tu pure Vai. 6 e mezzo, vai, tocca a te. Beh. Vai, inutile Ma ormai. che cos'è? Aspetta. Ma non è che quelle cose Non ti sa che sono koala no match, cookie snack with chocolate. cos'è. Sono Ehm, biscottini. Che è sto? Mamma mia. C'è il disegnino sopra. Belli, carini. 1, 2, 3. Normale. Guardano molto quei cioccolatini. Quei biscotti rotondi con Quelli all'interno. rossi, con una conversione rossa. Esatto. Lunga. Però quelli taroccati. Eh sì, Quelli taroccati. di rossi. Perché quelli normali come erano? Niente, così li vendono rossi. No, perché stanno pure quelli taroccati che trovi tipo all'MD. Rossi. Boh, io me li ricordavo gialli. Infatti. Metti che prendiamo una cosa salata. Non sa food. Voglio prendere questo. Quella con la forchettina. Hai si visto? prende. Che bello. Top. Top, Amio. La ciliegia. Ah, forse no. C'è la forchettina. No, bisogna prima aprirli. Mi sembra una cosa normale. Sempre non hai visto le... No, ma mi cacci tutta la testa. Che lo chiudi? Allora, prendi... Vabbè. Ha fatto cadere... No, io lo voglio prendere con lo stuzzicadente. Perché questo è fatto così. Non sa di nulla. Mini. Vai. And trap. Ma tu senti qualcosa? Non sente niente. Cioè, alla fine ti resta un po' di ciliegia alla fine, ma Ma proprio è tutto lieve. chimico, perché non si capisce. Quei rischi il gusto che fanno cagare. Quelli che... sì, tipo vomito. Vomito, quelle cose là, quei gusti là schifosi. Le do un 4. Oddio, si è aperto. Ma Oh my vabbè, God. no. Si è aperto, madonna mia, madonna. Questo, top. Questi li volevo assaggiare. Madonna, secondo me quelli sono... Alla normali. pannocchia! Capirai che novità. Non so di niente. Infatti. Boh. Piano, ancora li fai cadere per come sei fatta tu, che fai cadere pure le... Tutto questo. Sa di pannocchia. È Vai, vero? vai. Madonna, proprio di pannocchia. Raga, sembra di mangiare proprio la pannocchia. La pannocchia no! È vero. Questi sicuramente non è che te li puoi mangiare sempre. Cioè, Non lo 2, sto 3, dicendo. 4. Non è che... 2, 3, 4 già ci basta per una giornata intera. Poi sono troppo... Stuffusi. Esatto. Vabbè. Sì. Ci do un 5. 5 e mezzo. 5 e mezzo, anche perché, cioè, capirai. Che sto coso? Ma la bottiglia! Giustina, la bottiglia è quella là che vedo sempre su TikTok, no? Quella là in cera che tu apri e succhi. Oggi ho detto così e suona male. Vedi, tutte di ma non è che ci mandiamo un polistirolo? Sono palline. No, sono palline, scusatemi, non Ma c'è devi un mettere liquido. qualcosa dentro? No, non credo. Ok, vai. Madonna, senti. Sa di... Sì, ficatelo in Sa di chimico.
No, senti veramente. Ho capito, senti. Giuro. Aspetta. Immagini. Sono delle palline proprio... Piccole, piccole, piccole. Vai. 1, 2, 3. Ma buone. Sono dolce. Questo tipo... Se ne va il gusto in un minuto. Ma sono finite già. Sono sciolte proprio. Sì, si sciolgono proprio in bocca in un minuto. Chimico. Le do un 4. Sì, pure io. Anzi, non un 5, dai, un 4. 5, dai. Passiamo con il prossimo. Vediamo. Che cos'è quello? Il carbone nero? È un coso tutto nero con Fai vedere dentro... però meglio. Con dentro... Forse è caramello. Vedete? Tiene tipo la cosa del sushi dietro. Vai, mangia prima tu. Oddio, oddio. No. Fai prima la nera. Va. Mom, Vabbè. è il sushi. È proprio il sushi. La salsa di soia. Sushi croccante. Sì, ma dopo viene un gusto un po'. L'alga. Ma fa un po' cagare l'alca. Ma questa le do un 6. Prendi sì. Ma è buona, dai. Adesso quando hai voglia di sushi ti prendi con tutte queste Però è cose. croccante, cioè è buono. Sembra che hanno preso il sushi, l'hanno fatto a patatina e poi messo alga. Mamma mia. No, veramente ci sono certi Vai. snack che fanno proprio cacare. Allora, Cioè, ovviamente questi cibi potranno piacere a chiunque. sono dei triangolini. Al gusto di formaggio? No, questo è... Ah no, questo è pomodoro e basilico. Tipo i crackers normali. Ma qua è tutto uno. Questo è l'aperitif. Ah, mio. Mm. Ma questi qua sì. Sono C'è il buoni. gusto. Sono buoni, sono croccanti, sono al gusto di. Si sente comunque. Il basilico, ma non il pomodoro. Cioè si sente proprio poco. No, va benissimo. Un 6. Pure io un 6. Prendo queste caramelline che le avevo già tocchiate prima. Che sono queste qui. Queste a forma di stella, no? Vedi come sono belle, sembrano asteroidi. Non sono stelle. Sembrano asteroidi piccolini. Sono palline deformate. Io prendo la bianca. Tu prendi la viola? Vabbè. Ma vedi come sono fatte? Cioè, ma non si vede dal video, ma sono tipo tutte stellate. Vai. Queste le ho già assaggiate. Mi ricordo che queste le vendevano pure. Queste mi ricordo sia il gusto e sia... non mi ricordo come venivano chiamate, però le ho già assaggiate quando ero piccolo. Sì, ma non capito. Io 3. gli do un 2 perché fanno cagare. Ci sono talmente troppe cose che ormai non riesco a... Boh. Tocca a te? No, tocca a te. Io me l'ho preso qua. Ah, è vero, sì. Io prendo... No, questo. Prendo questa cicca che... Cicca. vabbè, oh, è giusto per assaggiare. Ma no. Ma no. È un celeste ghiaccio. Tutto bene da me oggi. Tutte bene. E lo spezziamo. Oh, l'ho spezzato pure preciso, Tom. Precisa. La parte più grande da dire tu. Che sta dentro? Niente. Ma Zucchero filato. non è zucchero filato. È aspro. Tipo quelle caramelle aspre. Beh. Ma no, che grandi ce ne vanno. Non si morde. Scioglie. Se vabbè. Però se la mastica è più buona. Così in bocca è buonissimo. Ne stavano 2. Questa è un 7. Se lo merita. Pure io. Perché è buona. Ci sta. E me ne mangerei in quantità. Non so cicca, sono caramelle. No, le caramelle. Pensavo fosse una cicca, ma non lo è. Tocca a tua. Ma quello non è il coso che...
Sembra il biscotto del sushi, quello che... Vediamo. Non biscotto perché si sente il biscotto. Sono tutti biscotti con dentro. Sì, ma ci mangiamo il solito biscotto della fortuna. No. I biscotti quelli che vendono che in zuppinello. Quando sono carini. 2, 3. Biscotti semplici. Sa di caramello. Ma che dici? Sapete caramello. Zuppetini. Ma... Non mi fa male al stomaco. Mischia Con mischia. tutte... È vero, con tutte le cose che ci stiamo mangiando, ci sta venendo un pochettino il mal di stomaco. Tocca a me. No, tocca a te. Tu, no, tocca a te, sì. E io cioccolato alla fine. Le palle. E la sticca. Le pasticche prima. Sì, madonna mia. Poi verrò censurato. Sono al cioccolato, sono i... Number chocolates. Bene. Sembrano M&M's, però vabbè, mo assaggiamo. Ciao. Cioccolato. Ma no. Mi viene pure il... No, ma l'atto del vomito. No, è l'atto del vomito. Tutto che esce. Cioccolato. M&M's, normali. 4. 5. Il cioccolato è buono, però. Cioè, non ci stanno soddisfando No. queste cose qua, perché stanno cose semplici, cose che non sanno di nulla, cose che sono buone, cose che non sono buone, cioè un po' di fantasia, ragazzi, dai su. Sì, sono buoni solo a fare la confezione tutta È particolare. vero. Questo è, che cos'è? Sono delle caramelle. Spero che queste siano buone. Oddio. Prendo questa qua bianca. È una pasticca Sono bianca. pasticche. Semplice, dura. 1. Ci spezziamo dentro. Vai. 1, vai. Vabbè, Il gesso. vabbè. Senti. Che gesso, si scioglie. No. È al limone, Tu quale hai assaggiato? Caruso. E di che cosa sa? Fragola. Solo fragola metti, dici. Madonna mia. Non me l'aspettavo. Ragazzi, avete deluso, cioè... Me la prendo con... Ma do. Che cosa suona? Vai. Perché sono così? Cosa suona? Cosa suona? Ma do, senti proprio. Ma do. Ma do. Puzzano. Sembra il fatto dei criceti. Pesce. Ah. No, Luca. No. Ma l'ascello puzzolente. Madonna, Luca, no. No, ce lo dobbiamo mangiare. No, io lo evitavo. Ma che so che era in un pesce? Sa di pesce. E te la potevi pesce. Vai. 1. Io ne ho 2, quindi figurati. 1. Ma che schifo. Ma che schifo. Ma che mi guarda? È tuo. Ma che... E che cosa fa? Ma raga, vi giuro fa cagare. Mamma mia. Qui picchi da palli. Ma mangi questo. Mamma mia. No. Zero. Dico qui questo pesce. Zero bocciate. Dopo bruciali. All'inferno fuoco. Mamma mia. Il pesce puro, raga. Immaginatevi di mangiare il pesce normale. Mamma mia, che schifo. Questo che è? Senti i palli. Ah, in cinese sono quelli sanno fare. Ah, sono delle palline delle caramelle sicuramente. Un brunato. Vai. 1, 2, 3. Non sei morto. Comunque io volevo qualcosa che mi leva sto pesce dalla bocca. Ma dopo al bagno è spruzzo. Ma è quel cagatone che ho dato pesce. A spruzzo. Allora questo 2. No, è 2, 2. Questo?
Dai, ci sta. E me la metti nell'acqua, vedi? No, no, no. Sta pure il coso, ma è carino. Tu mangiati quello e io salso. No, vai. E io lecco sopra, tu lecchi sotto. Oddio, ho detto così. Buono. Stavo su cosa che stavo. Lecca norma. Lecca sotto. No, no. È tipo lime. È lime. Un sei. 6. Anzi, no, io un 7, anche perché è buono. La salsa è buona, cioè la polverina. La polverina è buona, dai. Io devo fare il lato prima. Prendo questo coso. Il cioccolato, no? Prendo questo, voglio proprio assaggiarlo. Questo qui non so che cosa sta, penso che sta un cane morto. Madonna, non te la faccio, ti prego. Che cos'è? Tutto molliccio. Ma che cos'è, raga? No. Questa è una merda. Ma... No. Hai presente i pennarelli quelli della Giotto? Che puzzano dopo un bel po'? Fammi sentire. Senti? No, questa è uva passa. No, dai, facciamo metà. Ma che? Tocca a te. 1, 2, 3. Oh, vabbè. Mentre la spirare nel bagno, vai! Vai! Posso il bagno? Mamma mia. No, voglio che sti schifetti. Raga, uno schifo. Uno schifo. No, raga, questo qua è proprio sotto lo 0, ma sotto anche al 10. Ci brividi. Dai. No, raga, veramente. Alla mela. Qua tutto qua abbiamo lasciato. Ma come si... Mela. Tutto zuzzuso, sì. Mi mema, mi mema. Allora. Oh, che schifo. Normale, è dentro bianca con qualcosa. 1. Si sente la mela. Eh sì, 1, 2, Vai. 3. Però, mela commerciale, vedi? Questa qua sì ci sta. Sì. 7 perché è buona. Meno male un qualcosa che... Ci ha tolto il sapore di quella porcheria. Raga, vi giuro stavo morendo. Si merita un 7, raga. Raga, allora, ma dobbiamo dire quello che ci è piaciuto di più e quello che non ci è piaciuto. Niente. Dai, ci sono state cose buone. Solo questo mi è piaciuto. E poi? Oh, basta. Cioè, solo quello. E Forse così... questi qua, perché ma sono semplici, biscottini col cioccolato. E poi quelli, prendi quelli così la dieta che mi sciacqua la bocca. Cioè, a te piacciono questi così piccanti? Non so peccato. Cioè, più o meno, se te li mangi due o Vabbè, tre però c'è il insieme. cioccolato in bocca. A me è piaciuta molto la caramella questa qua lunga. Vabbè, Questa semplice qui veramente. è diversa però rispetto a tutte le altre che conosciamo. Mi piacciono anche queste caramelline. Queste caramelline piccole perché sono buone, to. No. Sono buone. Comunque ragazzi, il video si conclude qui. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se ovviamente vi piacciono le tipologie di questo video. Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Mettete un pollice in su perché ci saranno altri video. Ovviamente se volete che io assaggi con la mia amica altre cose non cinesi, non giapponesi, fatemelo sapere sempre qui sotto nei commenti. Detto questo, noi ci vediamo al prossimo video. Vi mando un bacione grande grande al mio prossimo video. Ciao!